C604 è questo nuovo composto appartenente alla famiglia di PFAS a essere stato ritrovato in 2 campionamenti eseguiti dall'ARPAV nelle acque del Po a Corbora. Quasi certamente non c'è correlazione con la bomba ambientale scoppiata nella zona di Trissino, con 30 comuni interessati tra Vicenza, Verona e Padova. Secondo i tecnici dell'Agenzia per l'Ambiente del Veneto, il valore di alcune decine di nanogrammi litro trovato a marzo e lo scorso 2 aprile deriva dalle regioni del bacino padano a monte idraulico delle prese, parliamo quindi di Lombardia ed Emilia-Romagna. È una sostanza nuova il C604, anche le analisi sono sperimentali. Non essendovi limiti europei e nazionali, per motivi precauzionali sono già state ordinate nuove batterie di filtri e la Regione Veneto sta predisponendo una segnalazione alle regioni confinanti e anche al Piemonte. È la conferma, ha commentato il presidente del Veneto Luca Zaia, che la questione PFAS è un tema che interessa tutto il Paese ed è una primaria questione ambientale nazionale. Per questo motivo è necessario che il governo, come ha già fatto il Veneto da tempo, intervenga fermamente ponendo limiti zero. Invitiamo quindi il Ministero dell'Ambiente a muoversi sulla linea già tracciata dalla nostra regione, agendo il più rapidamente possibile. Ciò a tutela della popolazione, non solo delle aree interessate da questo tipo di inquinamento in Veneto, ma di tutti i cittadini del nostro Paese.